Amor, calcor gentil, ratto, saprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta e in modo ancora m'offende. Amor, che a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacere si forte che come vedi ancora non m'abbandona. Amor, condusse noi ad una morte, Caino attende chi a vita ci spese. Queste parole da loro ci fu il porte. Quando io intesi quelle anime offense, Caino ha il viso e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse, che pensi? Quando risposi cominciai, dai lasso, quanti dolci pensieri, quanto desiglio, meno costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parla io, e cominciai, Francesca, i tuoi martiri a lagrimarmi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedete amore, che conoscesse i dubbiosi desiri e quella a me. Nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice, nella miseria, ciò sai il tuo dottore, ma se a conoscere la prima radice del nostro amore tu hai cotanto affetto, farò come colui che piange e dice. Noi leggevamo un giorno per diletto, di lancillotto come amor lo strinse, soli eravamo e senza alcun sospetto, per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso. Ma solo un punto fu quel che ci vinse, quando leggemmo il disiato riso, esser baciato da cotanto amante questi che mai da me non fia di viso. La bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi le scrisse, quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangeva, sì che di pietade, io venni me così come io morisse e caddi come corpo morto cade.